Anche il Friuli Venezia Giulia non è stato risparmiato dalla tormenta di neve che ha segnato indelebilmente la giornata di lunedì 11 febbraio, giorno delle dimissioni di Papa Benedetto XVI, ed è stato un autentico scatenarsi della natura, con bufere che hanno determinato disagi alla viabilità, tanto da indurre la provincia di Udine alla chiusura delle strade del Pramollo e delle vie di comunicazione a Chiusaforte in comune di Tarvisio. Colpita in particolare nella pianura udinese l'area compresa tra i comuni di San Daniele e Moruzzo, dove si sono verificate anche diverse cadute di rami, se non addirittura di alberi. Nulla di gravissimo, si intende, ma una precipitazione di tale intensità da queste parti non si vedeva da tempo, costringendo la popolazione ad arrangiarsi per liberare gli spazi privati dalla neve, talvolta anche in maniera piuttosto artigianale, pur con la dovuta efficacia. Istituzioni pronte a fronteggiare il cosiddetto Big Snow, ovvero la grande neve secondo una moda tramandataci dagli americani di battezzare qualunque evento climatico, con il contributo sempre fondamentale di volontari e della protezione civile. Il bilancio lungo le strade parla per lo più di qualche piccolo incidente, soprattutto fuoriuscite indolori di vetture o mezzi in panne. Autostrade e tangenziali cittadine in difficoltà, con incolonnamenti nelle ore di punta della circolazione e situazione critica anche verso il confine sloveno, a riprova di una situazione sì sotto controllo ma gestita con una buona dose di difficoltà, ulteriormente sottolineata dal fenomeno dell'acqua alta lungo le coste, non solo appannaggio di Venezia ma propostasi anche a Grado e Muggia nella Venezia Giulia. Infine una nota malinconica: nella giornata di Martedì Grasso a Udine, come in molte altre realtà di quest'area del nord-est, annullate le tradizionali sfilate di carri allegorici del Martedì Grasso, un triste finale della festa più gioiosa dell'anno.